avrete pazienza, i postumi di una bronchite. Di Paolo Agraf, L'uomo invisibile, appena una pagina e mezza. Non tutto il racconto. Sono l'uomo invisibile. Gli sguardi dei bravi ragazzi mi passano attraverso. Posso fare qualunque cosa, tanto loro non mi vedono. È uno svantaggio quando vado al bar Sirena e chiedo se mi offrono un caffè sport o un bicchiere di rosso. È un vantaggio però quando ti capita di osservare cose che gli altri non potrebbero mai vedere. Per esempio, qualche tempo fa mi trovavo vicino alla piscina del Passetto, sotto gli alberi, a prendere un po' d'aria in quei giorni caldi. Il vento che soffiava dall'Adriatico era fresco e faceva respirare un po' la città soffocata dall'umido, questa città che entra nel mare come una gomitata, Ancona. Mi divertivo a guardare un gruppetto di ragazzini. Io stavo in disparte sopra la piscina, dove le mamme non mi possono notare, altrimenti ne scappa sempre fuori una che si lamenta, con tutto il suo alone rosso intorno, e dice che puzzo da far schifo e che le insidio la prole, il fioletto suo. Allora me ne stavo nascosto, buono buono come al solito, col mio cartone di vinello dell'Art Discount. Stavo lì e osservavo quei fioli che giocavano. Mi piace guardarli, posso stare a guardarli per ore. Mi ricorda quando ero anch'io come loro, quando credevo che tutto avesse un senso. Questi poi avevano degli aloni belli, gialli di gioia, con tutte le fasce verdi. Qualche striatura rossa compariva quando uno buttava fuori la biglia. L'alone si faceva rosso vivo, ma era un momento. La crudeltà spontanea dei ragazzi, non quel rosso marcio cattivo di chi se le cova per bene. Me ne stavo lì distratto dai colori che ballavano intorno ai ragazzi quando sentii quei rumori dalla strada dietro di me. Mi giro e chi ti vedo? Gabbo, proprio lui che si aggirava furtivo intorno a un'auto parcheggiata, un'auto da quattro soldi, ma lucidata a specchio. In questa città più sono pezzenti e più curano la facciata. C'è gente che gira col Porsche, vive sommersa dai debiti, i buffi, come li chiamano qui. Gallo, invece, è uno che della facciata se ne frega, uno come me.